Quello che vedete è il più grande sinkhole che si sia mai formato in Nuova Zelanda. È lungo 200 metri e profondo 20 e, secondo gli studiosi, potrebbe diventare ancora più grande, sempre a causa del lavorio di erosione dell'acqua. Sul suo fondo compare un pezzo di storia molto antica. Quello che si vede sul fondo del terreno collassato è un deposito vulcanico di 60.000 anni fa. Il fenomeno è legato alle piogge di alta intensità, non è un processo nuovo, succede da molto tempo e possiamo aspettarci che accada di nuovo. La fessura è una finestra sulla storia geologica del luogo. Più in superficie gli scienziati hanno individuato strati risalenti a 1.800 anni fa.